5, 4, 3, 2, 1, vai, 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 50, sinistra 1, 50, sinistra 5, 20, tornante destro, 50, accenno destro, per cento a vista, alla chiesa, ringhiera, sta attento, stacca, sinistra 2, in destra 3, non tagliare, per sinistra 4, apre, 80, sinistri, al cartello, destra 5, 20, destra 5, 20, tornante sinistro, destra 3, apre, 80, sinistri, fidati, fidati, 50, vai, destra 5, due tempi, apre, due tempi, apre, 50, sinistra 6, due tempi, 80, fidati, al rail, tornante destro, tornante destro, 50, tornante sinistro, 20, destra 4, per sinistra 5, tornante destro, 20, sinistra 3, apre, 50, sinistra 5, 50, destra 3, subito sinistra 1, occhio stretta, sinistra 1, occhio stretta, 100, 100, destra 4, sinistra 4, subito tornante sinistro, strano, destra 4, apre, in destra 5, apre, 20, sinistri, tornante destro, 50, alla casa, tornante sinistro, non lo vedi, 60, destra 5, in sinistra 3, lasciala scorrere, destra 5, giù tutto, destra 5, giù tutto, destra 5, giù tutto, 100, tornante destro, 50, tornante sinistro, non tagliare, 100, al muro, destra 4, due tempi, due tempi, 20, sinistra 4, più, in tornante destro, 60, sinistra 4, apre, 100, a vista, vai, sinistra 4, 100, a vista, alla casa, sinistra 4, accenno destro per tornante sinistro, 20, destra 5, giù tutto qua, giù tutto, 100, vai, al cartello, tornante destro, in uscita, accenno sinistro, 10, inversione sinistra, 50, destra 5, apre, 50, al cartello, sconnesso a destra, 80 destri, in sinistra 4, apre, sinistra 4, apre, 50, destra 5, giù tutto, 200, vai, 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 destra 5, giù tutto, lunga, alla zebra in fondo, destra 3, apre, 100, apre, 100, apre, 100, destra 6, continua 100, continua, al rail, destra 5, 20, frena, sinistra 4, 20, alla chiesa, destra 5, lunga apre, lunga apre, apre, 100, alla zebra, sinistra 4, apre, 20, accenno sinistro, scorre in destra 4, 50 sinistri, vai, vai, destra 6, 100, destra 6, 100, destra 5, prosegue 5, 20, sinistra 6, in destra 5, 5, in sinistra 5, per destra 6, sinistra 6, al cartello in destra 6, 50, sinistra 5, diventa 4, attento, alla zebra, destra 3, più apre, 20, sinistra 5, per destra 5, apre, 100, fidati, vai, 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 alla zebra, frena, destra 3, scompone, sinistra 3, apre, 20, alla zebra, destra 3, apre, 80, apre, 80, sinistra 5, 80, al secondo cartello, sinistra 5, 10, inversione sinistra, sinistra, inversione sinistra, destra 4, diventa 3, per sinistra 3, apre, sinistra 3, apre, 30 destri, destra 3, meno, in sinistra 2, 50 destri, intornate sinistro scivola, 20, destra 3, apre, 30, 40, apre, destra 4, apre, 50, alla scicana, entri a sinistra, alla strettoia, destra, sinistra, destra, destra, sinistra, destra, sinistra 5, vai, 100, fidati, alle palle, sinistra 3, apre, sinistra 3, apre, 250, vai, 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 alla cupola, attento, frena, destra 3, apre, destra 3, apre, sinistra 5, vai, sinistra 5, destra 5, vai, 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 2, 50, inversione sinistra, stai attento, 20, sinistra 3, in destra 4, sinistra 3, in destra 4, 20, sinistra 4, in destra 4, in destra 3, gira molto, 20, intornate sinistro, 50, sinistra 5, per sinistra 4, 50, tornate destro, 60, vai, destra 3, per tornate sinistro, destra 3, per tornate sinistro, 20, sinistra 4, in destra 3, gira molto, gira molto, 50 sinistri, sinistra 5, apre, vai, vai, 60, destra 3, in sinistra 5, destra 3, in sinistra 5, 20, sinistra 5, apre, 50 sinistri, sinistra 5, per destra 4, apre, destra 4, apre, 50, accenno destro veloce, 20, destri, per tornate sinistro, tornate sinistro, 20, destra 2, apre 100, la vedi, 100, alla zebra, sinistra 5, apre, vai, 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 150, alla zebra, sinistra 4 più, sinistra 4 più, accenno destro, 50, in sinistra 4, 200 a vista, al cartello, accenno sinistro per la zebra, destra 3, destra 3, destra 3, in sinistra 5, per destra 3, sinistra 5, per destra 3, in sinistra 3, apre, 2, chiude a secondo, subito destra 3, sinistra destra 3, in sinistra 4, per destra 3, per destra 3, sinistra 4, 20, sinistra 4, 20, destra 5, destra 5, destra 5, bravo! Grazie a tutti! Grazie a tutti!